Odissea di oggi. Non lo so se mi sentite, se potete sentirmi. Io e Fabio abbiamo provato StreamYard, ma non ci siamo riusciti nonostante io stessi in un'altra stanza. Quindi proviamo a vedere così se riesco ad invitarlo. Oh. Allora, ecco Fabio. Fabio, mi senti? Sì, tu mi senti? Dio, è stato terribile. Sì, ti sento. Aspetta, come mi vedi? Mi devo mettere diversamente? Mi devo mettere in maniera diversa? No, no, ti vedo e ti sento, ma quello che abbiamo passato con StreamYard, io faccio un appello, c'è qualcosa che non va in quella Mm. piattaforma. Allora, un attimino, Terribile. fammi mettere bene, così mi vedi. Sì, sì, ti vedo e ti sento. Fabio, a Ascolta. saperlo, Sì, perfetto. dico, a saperlo, utilizzavamo Instagram dall'inizio. È stato, va bene, una Terribile, maratona. una Sì, maratona. un attimo dico no, non è possibile, Sì, non ce la facciamo. tra l'altro stiamo dalle 6, stiamo dalle 6 a provare StreamYard, quindi lui ha sentito tutto, tutto quello. Io sto da sola, però hai sentito la signora che ha bussato, che voleva che io l'aprissi, poi il cane che ha abbaiato. Che hai sentito più? Il ragazzo che spiegava StreamYard. Io mi sono truccata Ah, nel frattempo. quello lì mi è entrato dentro, quello lì che mi spiegava oh, e poi non ci ho capito niente, però vabbè, uguale. Sì, poi abbiamo messo StreamYard, è partito io ho cambiato stanza rispetto alla diretta con l'inglese, è partito un flauto, è partito un flauto, non so che cos'era quel flauto. Guarda, io qui ho il pianoforte, una tastiera, ma non ho un flauto, quindi Ma lo sentivi anche tu? sì, era un fischio, un suono strano. Sì, ma non so, c'è una cospirazione astrale. Io tra l'altro avevo messo il vino come fotografia e sì, c'entrava in un certo qual modo anche con questa diretta. Meglio così che l'abbiamo fatta su Instagram, poi la passiamo su YouTube e su Facebook. Allora, Fabio, Sì, sì, io ti ho chiesto una diretta per conoscerti, prima di tutto, e, e grazie. poi, e poi per parlare un po' della tua produzione, tout cool. Allora, la mia prima domanda è sulla musica, sull'interesse musicale. Tu mi hai fatto vedere in questi giorni, abbiamo parlato anche precedentemente, abbiamo parlato anche dei CD, quindi il primo CD del 2020 si intitola L'attesa, sperimentale Ah, alternativo. sì, Testi sì, di Fabio Strinati, My Day. Il secondo del 2021, chiaroscuro estemporaneo, sì, pianoforte Ema Vinci Records. In sì. generale, ci vuoi spiegare il tuo profilo come musicista? Allora, io ho iniziato a suonare a 5 anni perché mio padre decise per uno strumento, cioè mio figlio deve imparare a suonare uno strumento e mi comprarono una Roland, su una tastiera, una Roland, piccolina, 2 ottave, e ho iniziato a suonare là. Prendevo lezioni da una professoressa qui in paese, una violinista, per qualche anno e poi ho incontrato Fabrizio Ottaviucci, un pianista, un grandissimo musicista, e da lì ho iniziato il mio percorso musicale. Ho ascoltato sempre musica fin da ragazzo, musica di tutti i Ma quindi generi. non sei andato al conservatorio? Io ho dato gli esami da esterno, quindi da privatista,
quindi non l'ho mai frequentato fisicamente, però è peggio, ti assicuro che è peggio perché insomma, non te ne fanno passare una. Ma quale conservatorio? E pesano, nonostante sono in una posizione, insomma, Perugia è un'ora e mezzo, e Pesaro è fermo comunque. Sì, perché tu vivi in un paese particolare che si chiama Esanatolia. Esanatolia, sì. Sì, Esanatolia. sì, è un piccolo comune della provincia di Macerata. L'Umbria è proprio qua dietro le montagne, quindi l'entroterra. E quindi ecco, questo è un po' ho iniziato così. Quel disco che tu hai nominato del 2020, io sono l'autore dei testi e una collaborazione con Alberto Nemo, un musicista dal mio punto di vista straordinario, e un artista a tutto tondo, e quindi tramite Mauro Mazziero, che è uno dei miei migliori amici, siamo riusciti a fare questo progetto. E l'etichetta discografica è appunto di Mauro Mazziero, My Day. Questo è... Del Però ecco, 2020. del 2020, credo nel mese di luglio, deve essere uscito nel mese di luglio. E i testi sono i miei, quindi io sono l'autore dei testi, Alberto è l'autore della musica e la voce. E questo. Quest'anno è uscito invece un mio lavoro particolare, musica contemporanea, classica, sperimentale. Sono dei pezzi al pianoforte collegati da un sottofondo, c'è un crepitio. Ieri parlavamo di questa cosa, per messaggio era un po' difficile. eh, Sì, perché io ho un'anima pop, ho un'anima pop, quindi Va bene, il va crepitio, benissimo, il ma va crepitio, bene, come, l'anima pop va benissimo. Fabio, ma perché non la togli questa foschia? Che poi, perché praticamente, no, ieri sera poi un attimo mi è venuto veramente, so- è molto simpatica come cosa, perché tu lo sei, d'altronde sei una persona spigliata e mi Ti piace questo. ringrazio, grazie. Ci vogliono ogni tanto i complimenti, proprio oggi che è una giornata molto dura. Però dicevi Ah, del progetto? Sì. no, ma l'intenzione è quella cioè praticamente una persona si trova all'interno di un percorso, di un sentiero, in un bosco, e avvengono cioè questi suoni. Quindi il Questo. pianoforte nasce dentro a un bosco, c'è questo crepitio, c'è queste frasche, questi pastoni che bruciano, e poi c'è questo vento. Però, eh, siccome è proprio l'identità del suono ad essere protagonista, quindi il suono, quindi richiede un'attenzione particolare. Quindi sintonizzarsi, fare uno sforzo in più per andare a sentire il suono. Ovviamente bisogna avere un orecchio un po' allenato, avere una certa predisposizione, anche una certa passione per una musica, tra virgolette, di nicchia. Ovviamente è un po' sperimentale. Dico un po' perché ci sono lavori ancora più estremi, ecco, non è- insomma, Eh. però è una bella esperienza, mi piace molto come cosa. Io sono più un musicista che non mi reputo poeta perché è una parola impegnativa. La letteratura viene dopo, in maniera diversa, è un percorso totalmente diverso, quindi invece la musica è parte di me, insomma, questo. Quindi senti parte di te la musica piuttosto che la poesia. Guarda, sento anche la poesia, parte di me, ma in maniera diversa, in maniera diversa. Non, Mm. In poi a effetti, volte... Sì, dimmi. no, non volevo interromperti. Dicevo che non ho avuto modo di presentarti per bene perché usciamo distrutti da un'ora di comunicazione privata per metterci d'accordo con queste dirette. Ma in realtà tu hai scritto molti libri di poesia, molto tradotti. Mi ricordo che quando ci siamo incontrati, quando ci siamo conosciuti la prima volta, parlammo del fatto che Wikipedia ti
ti definisce un anarchico. Allora ti ho contattato per chiederti, Una ma cosa, sì, no, c'è una cosa stranissima, tra l'altro, ehm, sì, ci sono anche delle Wikipedia che poi ho saputo tramite un mio amico su Facebook, tipo la Wikipedia francese, adesso non mi ricordo, anche quella catalana. Ma questo perché magari ho avuto la fortuna di venire a stretto contatto con persone o poeti di altri paesi. Ma se ho fatto tanti libri non lo so adesso, però per me è terapeutico e scrivere è terapeutico e mi fa sentire vivo. Ecco, io quando un libro è fatto, è finito, mi sento svuotato e invece nella fase di realizzazione mi sento una persona molto viva, accesa, intraprendente. E io ho un carattere, cioè sostanzialmente sono timido, lo sono sempre stato, una persona abbastanza chiusa, schiva, se vogliamo anche un po' riservata. Particolare, vabbè, lo siamo un po' tutti nel nostro modo. E quindi la poesia, la parola, il pensiero, la frase, il verso mi aiuta ad essere più libero e ad essere più aperto e a comunicare con gli altri e con il mondo. Siccome dentro ho un turbinio e quindi magari scrivo molto anche per questo, ripeto, molto, non so se adesso sono pubblicati tanti o non so, non ho un parametro. Invece la musica è diverso, cioè la musica quando lavoro a un disco ho dei tempi diversi, c'è un lavoro dietro diverso, il rapporto con lo strumento che è diverso dal rapporto, sono appunto, sono cose diverse, sono dimensioni diverse, ecco. dimensioni diverse, parli proprio della creazione, quindi scrivere uno spartito è diverso da scrivere un verso. Sì, è diverso ancora prima, cioè l'idea, la musica, mettere le mani sul pianoforte, cioè, cioè creare dei suoni e creare un pensiero musicale. Poi dopo c'è il progetto, è diverso collaborare con un editore o collaborare con un musicista, ad esempio. Io ho notato questo, sono mondi un po' diversi. Non dico che uno sia migliore dell'altro, viceversa, sono semplicemente diversi. Sono diversi. Ehm, no, io fino ad ora non ho mai incontrato a pensarci dei poeti, musicisti, oppure sì. Ah, sì, Mastro Pasqua, sì, e lui è musicista ed è anche poeta. Ehm, non volevo tanto parlare dell'ermeneutica, della creazione, di come ci si sente a scrivere musica e di come invece ci si sente a scrivere poesia. Volevo parlare delle tue produzioni, nel senso che sono molte, tu dici di no, ma sono molte. Ne voglio nominare solo alcune, quelle a partire dal 2014 da Edizioni Il Foglio. Sì, Pen- Pensieri nello scrigno, nelle spighe di sì, grano e ritmo. sì, Un'allodola ai bordi del pozzo, dal proprio sì, nido alla vita, al di sì, sopra di un uomo, sì, periodo di transizione. Aforismi scelti, volume 2, l'esigenza del silenzio, sguardi composti e un carosello di note stonate. sì. Quiete, concertino per melograno solista, discernimento atrabile. Atrabile? Atrabile? Non conosco proprio questa parola, che cosa Sì. vuol dire? C'è un termine. Poi dopo ti manderò una cosa, cioè questa, l'umore nero, c'è tutta una cosa dietro all'atrabile. E che cos'è Poi ti mando. l'atrabile? No, sono ignorante Beh, totalmente. no, ma è un concetto molto particolare, ripeto, c'è anche una questione proprio fisiologica, Ah. dipende da una cosa molto, molto particolare, comunque una questione molto, se vogliamo, anche astrologica, no? Anche collegamenti con i pianeti, con l'astrologia. Ok.
Lungo la strada un cammino, la Calabria Sì, è una pagina, sì, Toscana, Venezia solo andata. sì, Obscurandum, sì, oltre la soglia uno spiraglio, frugale sì, trasparenza, anime sì, tranciate, aforismi in un baule, nella sì, valle d'Itria il sole l'oro, sì. nei cinque sensi e nell'alloro, questo a favore rima, l'infatuazione nel gargano esteta. Sono tanti questi libri, dal 2014 al 2021 ne hai pubblicati quanti? Allora, non so, una ventina, però è sì, è un modo per... Però io dico sempre, magari da domani non pubblico più, Da pubblicherò. domani smetto. Non si possa, oppure farò peggio. No, ritornando prima a discernimento atrabile. Ma che cos'è? ehm, Proprio non capisco. allora, atrabile, già la parola, no? La bile, è presente la bile, no? No, io ho Quindi, presente la bile, ma quella del fegato, quella che deriva dalla esatto. bilirubina, e quindi... La bile nera, quindi c'è proprio questa cosa dell'umor nero, Ah, la malinconia, la collera, eh. che si rifà un po' alla fisiologia ippocratica, se vogliamo, c'è questa cosa, un po', poi ci sono dei collegamenti, però Sì, ho ecco, i quattro studiato, umori, i quattro all'epoca ho umori. Poi, tradotto, no, no, questo perdonami, ti interrompo perché tanti anni fa, quando andavo al liceo, si parla di tanti anni fa, mi mm, fecero tradurre il giuramento di Ippocrate dal greco ah, e beh, sì, si parlava del addirittura, fatto, per gli antichi il cervello era nel fegato o nel cuore, c'è una forma di intelligenza nel fegato, una forma di intelligenza il fegato ha delle proprietà trasformative importanti perché, come sappiamo, trasforma gli alcol, quindi io penso che sia un organo, insomma, vuoi o non vuoi, lo si massacra comunque perché passa tutto là. Insomma, mi viene sto termine perché magari c'è. No, io la mia parte l'ho fatta, quindi cioè, adesso lo lascio fare. Io ho dato. Quindi, detto questo, adesso che abbiamo ripercorso un pochino i titoli, Ah, la musica ritorna. Ritorna la musica perché nel primo libro c'è un sottotitolo che è Nelle spighe di grano e il ritmo, quindi il ritmo. Poi già. c'è concertino, concertino per melograno solista, quindi qui ritorna proprio una cosa. Poi ce n'è un altro, quello lì Oh, di composti, mi sembra, è un carosello di note stonate. come ti sembra? Non ricordi i nomi dei tuoi libri? No, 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 nel senso stavo riprendendo quelli dove ci sono riferimenti musicali. Poi ce n'è uno che è quiete, quindi anche la quiete è Del un po' 2019, tra l'altro, da poco. quiete. E quindi sì, ritornano un po' queste, e l'ultimo anche che è Notturni, quindi Notturni una forma musicale straordinaria dove Chopin è stato, diciamo, lì il più... L'ispiratore. Come? L'ispiratore. Eh, In effetti Chopin è proprio Notturno, caratterizzato per i notturni. In realtà a me piace molto Wagner, sono romantica, sì. Sono romantica. anche Chopin. Lo sai, no? Ci sono wagneriani e anti-wagneriani, perché all'epoca Wagner era apprezzato da una parte, ma anche detestato dall'altra. Cioè i puritani, no? Quelli che invece lui è stato, che poi forse l'unico che scriveva anche i libretti delle sue. Solitamente i grandi compositori si servivano di grandi autori di libretti, no? Per le opere teatrali, un grande scrittore, invece no, li scriveva lui, cioè era un cosa di Vabbè, io tutti. sono amante della musica classica, molto amante. Beethoven, Vivaldi, Dvorak, i russi, sono molto amante. Infatti,
È da molto che non ascolto proprio i concerti. Io prima ascoltavo quei concerti che facevano tardi alla sera, mi sembra su Rai Radio 3, perché ho avuto anche dei periodi che È vero. ho chiuso proprio Facebook, a differenza tra me e te che tu sei produttivo, io no. Io sono andata Io- in Sicilia nel 2013 e ho chiuso tutti i social, così mi andava di Ma chiudere a tutti i social. proposito, E dimmi. ma non mi ricordo, aspetta, non me lo devi dire. Cioè, Ah, tu sei, no, in provincia di Caserta, vivi? No, mi no, sbaglio. Napoli. E Napoli, sei, sì, ok, a nord di Napoli. No, nord, vicino Pomigliano, ok, vicinissimo Pomigliano. non ricordavo questa cosa. Poi eri a Adesso sì, nord. sì, sto aspettando che mi chiamano, nel frattempo che non mi chiamano sono qui, ma ehm, stare qui, stare lì per me non ha importanza, anche per l'uscita del libro, non credo che il luogo sia una forma di marketing, no, io prendo le cose come vengono, nella naturalezza, non mi preoccupo di dove Tu accada. stai parlando di questo libro, no? Del tuo, No, no, diciamo. non sto parlando del mio, io ti stavo parlando della musica classica, di quando l'ho ascoltata molto. L'ho ascoltata molto quando io ho tolto tutti i Eri, social, eri in Sicilia nel 2013. sono andata in Sicilia, poi ho tolto Ok, tutti i social. ok. Mi sono isolata per un po' e nel momento dell'isolamento ho amato molto coltivare il mio spirito attraverso la musica classica. Adesso leggo gli articoli di Helmut Failoni, ma ascolto anche jazz, ascolto vari tipi di musica, però se il tuo orecchio non è educato alla musica classica non riesci a capire nessun altro tipo di musica. Chiaramente, come per la danza, se non parti dalla danza classica, non capisci Mhm. le altre forme di danza. E sì, in realtà a me piacerebbe molto per esempio andare all'Accademia Cecilia a Roma, tra l'altro. Prima o poi ci andrò. È una cosa che tengo qui, ci voglio andare. E a sentire uno di quei bei concerti di musica classica dal vivo, mi piacciono molto, mi piacciono molto. Ma la musica classica è meravigliosa, cioè partire anche da, perché noi chiamiamo classicismo un po' tutto, la musica colta, no? Però partire ancora prima, dal barocco, quindi Bach, poi dopo Bach, e poi c'è il romanticismo, tardo romanticismo, ma ancora prima del barocco, e magari tornare alla musica medievale, con una serie di cose, è bellissimo. Fare questo percorso è veramente bello. Insomma, anche approfondire gli strumenti che cioè, alcuni non si usano quasi più, strumenti antichi, queste sonorità mediterranee, bellissimo, insomma, è bello. Mi piacerebbe fare un disco con strumenti particolari. Oggi ce ne sono tantissimi. Mm, non- Oggi, sì, a parte oggi, Se ne creano eh, uno al mese, diciamo, di strumenti. strumenti, sì. Non ci sono più problemi nel creare uno strumento nuovo. Sì, insomma, con E, l'elettronica. no, vabbè, il mio desiderio di essere portata a breve ad un concerto di musica classica mi piacerebbe molto, sì. Dai, ci andiamo insieme, ci andiamo insieme. Sì, un appello, portatemi a un concerto di musica classica. Sul serio, Andiamo. vorrei proprio andarci, mi piace molto. È una cosa che fa respirare l'anima. Poi vorrei anche andare in un museo, ma sto aspettando comunque di calmarmi anch'io, perché come tu sai, io non dormo, non sto dormendo la notte, non è solo il romanzo, è tutto quello che c'è intorno, i racconti, sto faticando molto per mandare dei racconti che siano autentici, che però mi appartengano. È difficile, Fabio, è molto difficile, non è facile. Poi ci sono anche le recensioni che ho arretrate da più di un anno, non è facile, non è che si No. perde tempo, non è facile. Allora, quello che invece può ristabilire un equilibrio tra la difficoltà del lavoro editoriale, la difficoltà in un modo o nell'altro di produrre,
è la natura. E la natura, io ho chiamato questo dibattito la letteratura, la natura e la vita, in un certo qual modo. La natura, perché? Perché la natura dalle cose semplici, dalle piccole cose, dà degli insegnamenti alti e dà degli insegnamenti che puntano al cuore dell'identità collettiva. Si parla tanto Eh, di identità e la natura è quello a cui ci riconciliamo. Io ho ancora da scrivere su La natura innocente di Walter Siti, ma non c'entra niente col concetto di natura che andremo a sviscerare adesso. La natura, quindi tu hai lasciato tante interviste che io ho letto in questi giorni, Fabio. Io prima di fare una diretta con un autore lo studio approfonditamente. E tu hai parlato spesso della sintonizzazione con gli elementi naturali, chiaramente perché tu hai anche proprio una terra, tu coltivi la terra. E sì, quindi sì, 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 è così. volevo un attimo approfondire sia il concetto di natura che ti sei fatto e che ti fai ogni giorno, e sia il tuo lavoro proprio di coltivare la terra, come lo fai, che mezzi utilizzi, perché io vedo queste fotografie su Instagram degli spinaci, no spinaci, del rosmarino, Come eh, cose, sì, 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 sì. Però sì, ma non mi rendo conto. Quando la prima volta mi hai detto che tu avevi questa terra in queste zone, io che cosa ti ho detto? Ho detto, Fabio, ma ci sono i lupi? io mi ricordo la prima volta che ci siamo sentiti, che ci siamo conosciuti, che era, credo, il Sì, mese di marzo. sì, ma E- no, primo febbraio. E io ti ho detto, ma sì, tutto quello che vuoi, hai la campagna, la terra, quello che vuoi, ma ci sono i lupi, perché io vengo no, dall'esperienza di Abbadia, che la mattina sentivo i lupi, quindi è scioccante una cosa simile. Per me è veramente terribile. Lupi, cinghiali, però... lupi, cinghiali, volpi, tassi, istrici, Quindi, sì, caprioli. raccontami un po' questa dimensione che per me è ancora distante. È distante, ma non so se sarà mai vicina. Ma qui siamo sull'Appennino, no? Appennino Sì. umbro-marchigiano, e quindi è un po' la dimensione del bosco, quindi c'è anche la montagna, Quindi tu non abiti proprio altissima. vicino a un bosco. No, vabbè, qui è tutto bosco, sostanzialmente. C'è il paese, ma poi inizia subito le campagne, inizia subito il bosco, perché essendo una vallata siamo circondati da montagne e quindi noi siamo circondati da verde, da bosco, da campagne, quindi è normale, basta fare 1 chilometro, prendi la macchina, ti trovi in una strada sterrata, è facile incontrare cinghiali, soprattutto a quest'ora. Puoi incontrare la volpe, lo scoiattolo, il lupo. Puoi Però incontrare il lupo. a lupi qui in montagna ce ne sono diversi. Sì, sì. Terribile. Ci devi No, no, nascere. Ci devi nascere perché io mi di, spavento. Ho un po' paura di queste cose. di tutto questo è normale. Qui è l'istrice, il tasso, il gatto selvatico, appunto i caprioli. Poi, vabbè, io dove ho la campagna, da un certo punto di vista, ho la fortuna di avere un fiume che poi è un affluente, se vogliamo, molto carino e interessante del fiume Esino, che mi passa proprio sotto. E quindi capisci che a primavera, intorno al mese di aprile, così anche le vipere iniziano a venire fuori, serpenti, vipere. E ne vedo tantissimi di serpenti ogni anno, soprattutto da aprile a metà giugno. Sì, Vabbè, tu sì. essendoci cresciuto non hai alcuna paura di questo, chiaramente. No, Ehm, non mi creano problemi. Poi ovviamente, ecco, quando vedo un serpente, magari, cioè, rimango anch'io un pochino così, no? Forse per il movimento che fa, perché ti ipnotizza. Però ma probabilmente vedi paura. delle bisce, non proprio serpenti, No, vedi no, proprio... ci sono anche serpenti, vabbè, serpenti chiaramente che non sono, non sono pitoni reticolati, però ci sono serpenti, che ne so, sì, il frustone nero, il classico
la biscia, però ci sono anche le vipere. Ecco, la vipera già un pochino più impegnativa, nonostante sia schiva, cioè, molto in disparte, difficile, la devi calpestare, cioè la devi andare proprio, se no è difficilissimo, eh. Cioè, molto raro che... Però bisogna stare attenti quando vai su determinati posti dove ci sono questi, soprattutto le pietraie in determinati... Insomma, ecco, avere una scarpa un po' adatta, soprattutto il periodo degli asparagi. Il periodo degli asparagi, sai, una persona magari mette la mano su questa boscaglia, è meglio essere un pochino prudenti per i pesti. In effetti la natura, parlavo stamattina con un autore a me caro, con una persona a me molto cara, e mi diceva la natura ti insegna che la vita è compenetrata di bene e male ed è totalmente inutile per questa persona. Non è che è inutile, è interessante, è necessario argomentare la natura del bene, argomentare continuamente la scelta, la continuità della riflessione è necessario alimentarla. Però è molto più saggio avere un po', non un atteggiamento zen, ma un atteggiamento distaccato di fronte agli episodi e ai fatti della materia. Si definisce spirito tutto ciò che è invisibile, tutto ciò che è noumeno, ma non è affatto così. Non è affatto così Esatto. perché la materia Sì. è fatta di istinti. Lo sciamanesimo segue una definizione chiara: gli istinti, gli impulsi. La natura è istinto, la natura è un effetto istintuale della materia, perché gli animali si muovono per istinto, la loro intelligenza è fatta di istinto. Gli umani no, non si muovono per istinto, anche se l'istinto è una chiave per la sopravvivenza. E questa persona, io pensavo alle parole di questa persona che ho sentito stamattina tutt'oggi, e io, Fabio, parlo molto con gli autori, Sì. giornalmente. E quindi pensavo anche alla riflessione a cui tu mi hai mosso della terra in sé. Sì. Sì, dopo che hai letto tutti questi saggi, tutti questi libri e tutte le riflessioni sulla natura, alla fine effettivamente non ti rimane altro che trovarti di fronte all'istintività, alle impulsività, alle oscurità della natura, quindi della natura anche dell'uomo, così come della natura dell'animale. L'uomo ha una natura istintiva che però protegge con la forza critica, con la forza intellettuale. Quindi quella natura istintiva, chiaramente allenata, viene a diminuire. Ma Mentre, questo è un discorso molto ampio eh, e è veramente, veramente bello, tra l'altro, e mi coinvolge perché hai toccato almeno 6-7 punti dove si potrebbe... Cioè, è molto bella questa cosa, no? L'uomo e l'animale. Cioè, mi viene sempre a volte questa cosa, ma un cane sa di essere cane o un serpente sa di essere serpente, quindi la consapevolezza. Noi sappiamo di essere umani. No, è una domanda, magari un cane sa, si riconoscono tra loro, ma sanno cosa sono, loro lo sanno. Gli umani. Ma c'è una cosa che è bellissima che io eh, immergermi nella terra, nella natura, quando dico terra è nella natura, nella campagna, nei monti, nelle cose, e vedere il passaggio delle stagioni. Associo, cioè vedi che c'è un ciclo che si muove con una, come se fosse un metronomo. Cioè io lo vedo qui nella mia zona, le vigne, le viti, iniziano a tirar fuori e tanto so, potranno di quei 10 giorni, ma non di più. Cioè le querce qui è a fine aprile. Fine aprile inizi a vedere, cioè vedere proprio associare poi determinate alberi a determinati momenti dell'anno.
Questo mi affascina tantissimo. Così come puoi vedere determinati insetti a aprile e poi non li vedi più, a maggio ne vedi altri. E questa è una delle cose che mi affascinano di più, cioè vedere questo, il tempo Mm. e quello che si crea. Questo è veramente, veramente bello. Questa è una delle cose. Ma il mondo animale, insomma, poi hai toccato anche un altro aspetto, magari o l'ho percepito io. Io, ad esempio, quando sono immersa nella natura così, perché ormai sono dentro, dopo parte anche un po' il mio stile di vita, sono nato qui, poi ognuno. Quando vado in città, la città la vedo con occhi diversi, anzi, la vedo meglio. Cioè, perché la curiosità mi porta a guardare cose della città che magari non riuscirei a vedere. E, e quindi c'è proprio la doppia cosa. Poi quando sono in città, che ci rimango per un determinato periodo, quando ritorno in campagna, vedo la campagna con altri occhi. Perché io sono anche un amante della città, io, dal mio punto di vista, è affascinantissimo. Insomma, il pub aperto la sera, il gruppetto che Tu suona. per città, quale città intendi? Pesaro? No, la No, Macerata? no, no, beh, per me potrebbe essere già Pesaro una città, perché Tra l'altro a vivo Pesaro c'è la mia amica, c'è Valentina, c'è un'amica, un giorno ci andrò, quindi ci possiamo incontrare lì, un è giorno. bellissima. Pesaro da qui è Sì, ci un'oretta. sono già sono stata sia a Pesaro che a Urbino, sono Sì, veramente due sì, belle, sono stata anche a sì. Granata, sì. Ah, dove c'è il castello di... Sì, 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 è bellissimo, siamo sul confine con l'Emilia-Romagna, proprio Mm. Gradara, e poi c'è, mi sembra, non so, Cattolica. Cioè. E, sì, allora, Esanatoglia siamo credo 2000 abitanti, non ci arriviamo, 1900, quindi Pesaro già è grandicella per i miei. Però ecco, immagini una città come Napoli, che è veramente, insomma, grande, e senti proprio la vita, un certo tipo di vita, senti gli odori, il ristorante aperto fino alle 2. È bello anche quello. E, e se hai una certa sensibilità e tu sai di cosa parlo, l'ispirazione poi la natura ci può dare delle cose, la campagna, il capriolo, ma anche la città, la metropoli, insomma, vedi persone, conosci persone, situazioni. Allora, se stai chiedendo direttamente la mia persona, le riflessioni tra città e campagna, personalmente io amerei vivere in campagna ma non in montagna. Per esempio, io se avessi i soldi comprerei una casa nelle colline senesi, l'ho sempre detto. Bellissimo, molto bello. Perché mi piacciono molto, mi piace proprio la zona. Però se avessi soldi, tanti soldi, di quei soldi che fanno con la scrittura, stiamo parlando, quei soldi facili che fanno con la scrittura grazie a grandi pubblicità, comprerei una casa nelle colline senesi. Il rapporto tra città e natura va investigato. Io mi meraviglio che tu non l'abbia fatto nei tuoi libri, probabilmente l'hai fatto, sempre. Perché io ho Sì, letto le tue sì. poesie e questo il rapporto è sottinteso, ma sempre c'è il contrasto città-paese, Sì, tra c'è l'altro io sempre. sono una persona che amo proprio i contrasti, a prescindere, sono una persona che adoro i contrasti, indipendente. Faccio un esempio così, cioè vedendo il tuo volto, c'è una delicatezza di fondo, no? Mi piace tantissimo, è un volto molto delicato, Molto delicato, adesso sto dimagrendo, quindi si sta è scolpendo. la mia visione, però Grazie. magari associare un temperamento, quindi un temperamento, quindi un DNA proprio, un carattere tosto, è bello, perché lo associ, cioè fai questo contrasto con un viso dolce, ma dal temperamento. Adesso ho fatto un esempio tra le tante cose. Io adoro i contrasti. Grazie. Questo- No, ma soprattutto per il fatto per spiegarci che
a parte gli ancoraggi mentali, quindi la dolcezza, ecco il dualismo, la dolcezza in contrasto con la fierezza, quindi con una certa grettezza, con un'arroganza, io credo che debba essere sempre una dolcezza. Anche il miglior giornalista che sta parlando di una questione dura e crudele è dolce. Io credo che ci debba essere la dolcezza. Se per dolcezza si intende quella forma caratteristica proprio del saper parlare, del saper convivere. Chiaramente io il metodo. il Quindi la me- ruvidezza, essere ruvidi, no. Nel No, senso, io credo che sì, io aborro anche le donne che sono proprio, che mancano di dolcezza, le aborro, devo essere onesta, perché credo che la grazia appartenga comunque a un mondo mariano, un mondo matriarcale, femminile, quindi ci deve essere una grazia che è proprio la grazia ancestrale della donna. Quindi sì, la natura, se vogliamo, di una donna deve essere una natura graziata, dove per grazia però non si intende uno strumento di pubblicità a se stessi, una grazia connaturata a un che ordine. poi, esatto, che poi c'è anche un'altra cosa, spesso si parlano, io prima ho parlato di lineamenti delicati, la dolcezza, no? Ma da non confondere con debolezza, perché spesso uno dice, caspita, è una donna molto delicata, che non vuol dire nulla, oppure quando uno dice è una donna fine, non vuol dire essere deboli, cioè a volte, sai, le persone, lo spiego perché lo dico più che altro, perché sono cose diverse. La delicatezza è un tratto e poi può anche essere uno stile di vita, e è bellissimo, poi si sposa benissimo con alcune dimensioni che a me mi piacciono tantissimo, quelle che tu dicevi poco fa. Sì, tu sei un Eh, musicista, quindi sei aggraziato. Poi I invece musicisti sono aggraziati. la debolezza è un'altra cosa, e anzi io ripeto il contrasto di prima, i contrasti, io sono molto attratto dalla delicatezza di cui parlavamo prima, ma io adoro la donna di temperamento, ad esempio. Mi piace una donna che abbia una propria fisionomia, una propria identità, una propria. Questo a me è sempre piaciuto, perché è bello, è una cosa proprio che la sento, mi piace tantissimo. E ritorniamo ai contrasti, e il discorso della metropoli, cioè tu ti immergi, adesso prima parlavamo di Pesa, un paesotto, se andiamo a guardare Città del Messico, per dire, queste grandi metropoli che poi non sai dove iniziano, dove finiscono, non si capisce bene, perché insomma, no? È un po' come l'universo, se lo ingrandiamo, cioè la Via Lattea, dove finisce il sistema solare preciso, dove entra, grandi dimensioni. E poi magari te ne ritorni nel tuo piccolo borgo, però c'è sempre una trasformazione. Quando ritorno da Roma, anche se sto là 2 giorni, ritorni comunque c'è successo qualcosa dentro. Questo forse perché siamo spugne? Sì, evidentemente sì. Quindi assorbiamo delle cose, magari alcune poi emergono subito, però alcune rimangono nascoste e magari vengono fuori più tardi. È bello. Cioè, ci sono delle cose che rimangono dentro, no? E poi ritornano in superficie. Magari qualcosa te le fa uscire fuori. Sì, È bello, è bello. l'idea di tornare nel rifugio, tra l'altro, tu hai vissuto proprio lì da quando eri ragazzo, da quando eri bimbo, no? Sì, io sono nato, ma tra l'altro questa è Quindi, la stanza di. Sì, io sono nato qui. Questa è la stanza, è la mia stanza, io dormo anche. Cioè, questo è anche lo studio, qui è tutto. Cioè, qui dentro ci sono i libri che tu hai elencato, la musica nasce qui. Cioè, qui dentro c'è tutto il mio mondo, che però io ho portato qua dentro, ma qua dentro poi è uscito fuori, si è modellato, però le pareti sono queste.
se ci pensi. Se tu ci- Sì, in effetti c'è anche, siamo circondati da elementi sacrali. A volte, sai, la vita è difficile, quindi eh, fortunatamente tu puoi conservare la tua autonomia, la tua libertà di pensiero, ma i personaggi comunque attivi in un certo qual modo sullo scenario della letteratura in prima persona desacralizzano gli ambienti a favore dei rapporti di forza. Tutto è un rapporto di forza. ci ehm, sono, e ci sono anche delle cose, gli oggetti diventano rapporti di forza e guarda, purtroppo si è immersi nei rapporti di forza, quindi in un modo o nell'altro si io ti vive così. racconto, questa te la racconto perché me l'hai fatta ricordare adesso, mi hai tirato fuori una cosa che non penso sia fuori tema, no? Perché poi tra l'altro è anche un discorso di oggetti, cioè l'abbigliamento, ad esempio, è... Perché dico questo? Allora, nel 2015, agosto, feci uno spettacolo a Roma sul mio primo libro, poi c'era anche il secondo, ma ancora non era stato pubblicato. Quindi pensieri nello scrigno, nelle spighe di grano e ritmo. Sì, quello lì era pubblicato, era uscito a ottobre del 2014. Lo spettacolo, sì, 2015 agosto, e un Allodora ai bordi del pozzo non era ancora pubblicato perché è uscito alla fine dell'anno, però alcune poesie le avevo, erano inedite. Facemmo uno spettacolo a Roma, al Teatro Spazio, con Maria Rosaria Omaggio, che comunque è un'attrice del cinema, insomma, della sua generazione è stata una grandissima attrice. E io, insomma, abbiamo fatto questo spettacolo, per me è stata una grandissima emozione, ma io mi sono presentato, cioè io volevo suonare, fare lo spettacolo, la musica era la mia e anche il libro, volevo suonare in tuta. Io suonavo in tuta, una bella tuta, non è che adesso ho preso a casa. Cioè, Cioè, sei proprio all'opposto dei rapporti di forza, perché nei eh, rapporti di forza bisognerebbe eh, vestirsi nello stesso modo, eh, indicare certo, cose col sì, sì. vestito, proprio Perché al di fuori dei rapporti di forza, vabbè. perché io non lo facevo Eh, per... Io, tutto quello che per me era importante era, essere fuori dai rapporti di forza. no, era la musica, essere concentrato sulla musica, far bene lo spettacolo, tutto. Io non mi preoccupavo, io mi sentivo a mio agio non col frac o con la cosa. Non ho mai suonato io in frac. Però ovviamente, lei sa che cosa mi ha detto? Complimenti, Cioè, no? Che ti ha detto? durante le prove no, ma la No. sera prima dello spettacolo mi ha Eh. detto allora, c'è un negozio che è un amico mio a Roma, ha detto, ti do, ti vesti tutto di bianco, ti prendi un pantalone bianco, una camicia bianca, la apri, Mm. scarpe da tennis bianche, nessuno ti dice, ha detto, ma non mi ti presentare così. Ha detto, mettiti sportivo, fai una bella cosa sportiva, perché aveva capito che era impossibile che io mi mettessi... E alla fine sei andata a comprare gli abiti. Eh sì, perché non mi faceva lo spettacolo, non vengo. E perché? Perché funziona così. Noi siamo inseriti nei rapporti di forza. Questa è la base. Per la musica è la base per il, Cosa- per il cinema, Poi, per il teatro. poi, che già c'avevo un'ansia, perché questa è una cosa bellissima, perché era i primi di agosto a Roma, un caldo, era al chiuso il Teatro Lo Spazio, dico, ma chi ci verrà? Ma che cavolo ci viene a Roma, al chiuso. Poi voglio dire, era la mia prima, anche la mia prima uscita con un libro, una cosa, non avevo voglio dire. Però il Teatro Lo Spazio è un teatro gestito da un grandissimo artista che è Francesco Verdinelli, teatro da zona San Giovanni, lei è una grande attrice, dico, boh, forse qualcuno arriverà. Io la sera, quando, prima dello spettacolo, e non vedevo nessuno, dico, adesso, fino a che è una biblioteca di 20 persone, se ci vengono 5 persone, un po' lo riempio.
Ma teatro di 120 persone, se ti arrivano in 10, insomma, è brutto, no? E invece iniziava a arrivare persone, Hai visto? arrivavano persone. Questa trasformazione che è Non magica, lo so alchemica, cosa è qualcosa di successo, alchemico. fu Allora, una cosa, allora, Fabio, facciamo questa cosa anche su di me. Falla, falla. ma Fai questa questa cosa, alchimia anche su di me, che quando io vado a presentare, quando esce il mio libro, non 20 persone, non 50, ma 250, la gallina canta. No, lì è successa, guarda, il libro fammi una magia. lì, lì me l'hanno fatta loro, l'ha fatta lei, l'ha fatta Ma anche a Francesco, io me faranno le magie, anche a me. L'hai fatta tu, la magia, la faranno anche l'ho loro. fatta io che avevo capelli corti, Mm. tutto preciso, e- però fu una bella cosa, tra l'altro con un pianoforte scordato, ci fu una cosa, insomma, Questo infatti, in effetti, secondo me un ragionamento anche sull'istinto della natura. Per istinto ci muoviamo verso degli impulsi e le cose ci possono venire bene, ma nel mondo del rapporto dei rapporti di forza, nel mondo adulto, tutto viene programmato, destinato nei aspetta, minimi dettagli. aspetta perché mi viene da cioè mi viene, adesso tu mi hai aperto i ricordi, vedi, io non mi ricordavo più queste cose, tante cose non me le ricordo. Siamo in una seduta psicoanalitica. Forse poi ti avevo parlato di... Allora, nel 2015 partecipai a una manifestazione che si chiama Flussi Diversi, Eh. e dove, insomma, poeti anche stranieri leggevano le loro opere, o potevano essere libri, editi. E io una sera, prima sera, in tuta, Ancora. in tuta. Ma Questo viene... perché? Ma tu ce li hai i Perché? vestiti? Ma sei pieno di vestiti eleganti? Ma perché in tuta? Perché insomma, a un certo punto, e posso anche perché lui è un amico, tra l'altro è anche una persona interessante, se non la conosci ha anche una rivista, insomma lui è a Gorizia, si chiama Giovanni Fierro, persona interessantissima, un poeta molto interessante. E lui mi è venuto vicino, cioè prima mi ha detto questa poesia è stupenda, poi infatti quella dovrebbe essere su Nell'Odola ai bordi del pozzo, mi ha detto questa è stupenda, ha detto però ti do un consiglio, ha detto io non ho mai visto un poeta leggere in tutta. Vatti a comprare i vestiti anche lui, te l'ha detto. No, anche lui no. Cioè, E lui se- tutto incravattato, tutto preciso. ma sì, ma Ha dai, ma fatto, perché? io non ho mai visto, sono stato 3 giorni. L'ultimo No, giorno, e ho la foto, eh, c'ho la foto lì, con la pergamena eh, che suono, mm. no, sopra avevo una camicia di fustagna, ovviamente molto agreste, molto campagnola, Eh e sì, sotto la tuta. mamma, La roba. ma dai, ma sei pieno di vestiti eleganti, pieno, perché? Era cioè, un periodo dove l'abbigliamento, dal mio punto di vista, devi sentirti a tuo Allora, io sono alcuni weekend che penso questa riflessione. Meglio comprare una giacca Armani di 200 euro che andare a fare un weekend, senza senso. Allora, se uno dovrebbe andare a fare, guarda la mia concezione, se uno deve andare a fare un Questo è vero. weekend per prendere dei segni, meglio che si compra una camicia o una giacca Armani, che Devi stanno 200 andare. euro. Ci sono i Dolce Vita, che sono Armani, riflessione. Dolce Vita Armani sta a 200 euro da listino. Nel sito lo compri, ti arriva il Dolce Vita a 200 euro. Se devi andare a fare un weekend, io preferisco un weekend che non coinvolga altri, che non coinvolga qualcosa di significativo per una biografia. Io preferisco che uno si compra i vestiti, per dirti la mia mente. Allora, il vestito buono, l'abito buono ci vuole. Io non ho niente di Armani, non ho niente di così costoso, anzi, io mi vesto con poco, lo sai. Però lo sai perché l'ho detto pubblicamente.
Però se uno deve spendere i soldi invece per cose che probabilmente non danno niente alla persona, tu non hai un salvadanaio personale per cui concretizzi qualcosa, cioè alzi e te ne vai a fare un weekend una volta e due e tre e dimostri di non concretizzare qualcosa di serio per la società o per te stesso. Comprati un dolcevita Armani con 200 euro. Guarda l'ipotesi che io mi sono fatta, nel senso che il vestiario è importante anche per una forma d'essere. Si fanno tanti sacrifici nella vita, tanti, Fabio. Ci sono persone che hanno degli stipendi buoni, quindi si possono permettere anche weekend, ogni weekend. Ma io personalmente preferisco che se ne stiano a casa e si comprano qualcosa in più qualche volta. Per quelle persone, io non ho uno stipendio alto, non credo mai di arrivarci, ma ci sono chirurghi, dottori, professori universitari che hanno diverse cattedre, che hanno uno stipendio buono, stiamo parlando proprio della classe dirigente. E in questo senso vestirsi bene è una forma, sì, è una forma del rapporto di forza, è una forma della classe sociale, è un riflesso della struttura sociale, ma è anche un modo di vivere nel benessere. Chiaramente qua nessuno è l'influencer, nessuno è milionario, però ci sono tutte queste persone della classe dirigente che si possono permettere di vestirsi bene, di mettere anche una giacca Armani, di mettere anche una camicia, o che ne so, qualcosa di meglio. Io non ho queste possibilità. Non credo proprio che le scrittrici, Vabbè, tutte. dai, no, ma quella camicetta, di la verità, quella lì, quella è un Armani, dai, Questa non... qua no, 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 questa qua avrò pagato massimo 20 euro. Però, No. ma se proprio è costosissima. Ma il problema è questo, che vestirsi bene è anche il riflesso di uno stato sociale. Ehm, Però a volte basta poco per vestirsi bene. Io per esempio ci Vabbè, tengo che a un evento questo... si vada per bene. Io pure se non avessi, se non fossi della classe dirigente, seppure io guadagnassi 1500-1300 euro al mese e avessi una famiglia con dei figli, io i miei figli li farei vestire bene. Si fanno dei sacrifici sul cibo, si fanno altri sacrifici, si Vabbè, fanno. questo è un pensiero nobilissimo, No, si fanno rispettabilissimo. altri sacrifici, però i miei figli devono andare vestiti sistemati in giro, per dire, io ci tengo, io se avessi un figlio non gli metto la tuta addosso, perché io non ce la faccio a mettere la tuta a mio figlio. Allora Fabio, questa è una cosa, non lo so se tu hai sorelle, ma questo ultimamente mi sta venendo una voglia di Sì, figli. Quante c'ho un sorelle hai? no, no, io ho un fratello Hai più, solo un più giovane. fratello, questo l'avevo captato dalle foto. Allora, però, io mi sta avvenendo il desiderio di figli, è una cosa esagerata. Quando sto senza fare niente su Instagram mi compaiono questi bambini. Io sto male. Mhm. Comunque, io ho proprio il desiderio di un bambino, di toccare le manine, di vestirlo. Io ho proprio il desiderio di mettergli, di fargli il bagnetto, perché io non ho mai letto libri sulla maternità. Però l'altra volta addirittura mi sono domandata, c'è una striscia, vabbè, c'era una striscia grigia, ok. L'altra volta mi sono domandata se i bambini si chiude la fontanella, se quindi gli devo fare il bagnetto. Stavo così, stavo senza far niente. In quei 5 minuti che mi prendo di relax e di riposo perché io sto leggendo il romanzo, non hai idea, e mi sono chiesta se il bambino teneva la fontanella aperta quando è piccolo. Chissà se i bambini quando sono piccoli hanno la fontanella aperta perché poi si fa il bagnetto, si fanno tutte cose che io voglio fare. Ma io la cura che io ho per un figlio, che è piccolino, io non gli metto la tuta, nemmeno se deve uscire del parco. Gliela posso pure mettere, ma il bimbo deve andare vestito sistemato. Il bimbo, la bimba devono andare vestiti sistemati. Pure se io non tengo uno stipendio di 3.000 euro al mese, anche se io non ho uno stipendio di 4.000 euro al mese e non faccio parte della classe dirigente. Non è per uno Questo... stato sociale, è per sistemazione. Sì, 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 Perché tu sì, il no, bimbo lo devi far uscire sistemato, bellino, questo... se gli metto la fascia se femminuccia, allora, quindi, tu perché devi andare giustamente nella tua testa, devi manifestare uno status sì. sociale con questa tuta? Aspetta, facciamo così. Perché? Ma io, allora, faccio una riflessione, domanda particolare. Allora, meglio uno ordinato con una tuta ordinato o meglio uno disordinato con la cravatta?
No, Ce meglio ne sono, uno, no, No, ce ne meglio sono. uno, Ce ne ma sono. se tu sei sistemato con il pianoforte, perché non devi essere sistemato con te stesso? Perché se tu non sei sistemato con te stesso, tu un indomani un figlio lo fai uscire che stanno, allora, se tu non dimostri coerenza con la Ah forma, no, perché ma io la ero, forma